nome 124 Spider riporta senz'altro alle mente l'iconica vettura prodotta da Fiat a cavallo tra gli anni 60 e 70. Anche le forme hanno un'attitudine al passato che si nota nel disegno dei gruppi ottici anteriori e nella coda ad ala di rondine. La piattaforma su cui si basa è in comune con la Mazda MX-5 e, come la cugina, viene prodotta in Cina per poi integrarvi il propulsore una volta giunta in Italia. Il 1.4 turbo benzina da 140 cavalli spinge con vigore, senza necessità di essere portato a girare in alto. Il sound rimane forse un po' troppo timido anche a capota aperta per una vettura dalla chiara denotazione sportiva. La 124 si presenta dunque come un'auto intuitiva e facile da governare, anche ad andature più sostenute. In curva è ben piantata a terra e il posteriore non tende ad allargare la traiettoria in uscita, neanche su fondi misti e dunque difficili come questo. La capote manuale è pratica nell'uso e invoglia a viaggiare a cielo aperto anche nelle giornate invernali. All'interno si respira un'aria sportiva grazie al contagiri in primo piano nel cruscotto e alla seduta bassa e ben contenuta dai sedili. Il tunnel centrale è ampio, vi trova alloggiamento la rotella per controllare il display dell'infotainment che una volta in marcia disabilita la funzione touchscreen. In casa Fiat sono così riusciti a rendere omaggio ad un'icona del passato, puntando sul piacere di guida tipico delle Spider italiane, sicuramente molto apprezzato all'estero, in particolar modo negli Stati Uniti.